Dal 28 gennaio al 25 febbraio torna il Carnevale di Foiano, un evento che si tiene da 485 anni, tanto da farne il più antico d'Italia. L'edizione 2024 è stata presentata ufficialmente in Regione Toscana alla presenza delle istituzioni. Siamo di fronte al Carnevale più antico d'Italia, un Carnevale che porta un po' di leggerezza in un momento che è un momento non semplice parlando in generale. Devo dire che questo Carnevale impegna gran parte della popolazione del volontariato di Foiano per tutto l'anno per presentare dei carri allegorici che sono veramente molto molto belli, che sono paragonabili a quelli del Carnevale di Viareggio, addirittura del Carnevale di Rio, tanto per scomodare anche quello che forse è il paradiso del Carnevale. Come ogni anno il cuore della manifestazione ruota attorno ai quattro carri allegorici realizzati dai quattro cantieri di Foiano. Noi abbiamo i quattro cantieri del Carnevale che volontariamente costruiscono questi giganti in carta pesta e la novità è quella della prima domenica del 28 dove i cittadini foianesi e non solo vorranno ammirare questa meraviglia. Quindi è un grazie a tutti i quattro cantieri che voglio nominare, che sono azzurri, bombolo, rustici e nottamboli e al comitato del Carnevale che ci permette insieme al Comune di organizzare una manifestazione unica, l'unico Carnevale che sfila nel centro storico. Le tematiche dei carri ovviamente ancora non le conosciamo perché il nostro Carnevale, come sapete bene, è molto segreto fino alla prima domenica, nessuno sa quello che c'è dietro a quelle porte. Per quanto riguarda noi quest'anno abbiamo deciso di riportare in piazza la Zinfarosa che sarebbe stata la moglie di Reggio Condo che era stata un po' accantonata come progetto negli ultimi anni, cioè si parla che l'ultima uscita mi sembra si parla del 79. E quest'anno insomma anche per dare risonanza appunto a tanti temi che sono delicati, soprattutto per quanto riguarda l'ambito femminile, abbiamo deciso di riportare anche nel nostro manifesto storico la figura della Zinfarosa.